Giulia! Ma non ti trovo! Dove stai? Puoi venire che dobbiamo registrare i video! Giulia! Giù! Aspetta! Sta arrivando il postino! Deve consegnare un pacco! Aspetta! Aspettiamo! Un pacco! Uno! Ma sei sicura? Sì! E muoviti! Ma cosa sono? Sono bellissime cose che ci hanno mandato da... Vediamo cosa ha scritto! Vai! Soffiti! Mellito slime! 3! 2! 1! 1! Buongiorno ragazze e ragazzi! Oggi siamo ritornate qui con un nuovissimo video! Questo video si tratta di un video molto bello perché... Ci sono arrivati! Oggi andremo ad aprire i soft team Mellito Slime della Slamac! Ma il costo non ve lo ridico! 3,50 euro! E' una scala in particola! E escono due slime da mischiare e se volete iscrivete anche le palline! Vi faremo vedere come si mischieranno quell'una con le palline! Per esempio c'è questo vassoietto dentro che voi mettete lo slime! Se volete uno potete... Io ho già aperto qualcosa! Aspetta! Quale hai aperto? Io ho metto un po' la pasta di questi! Io li ho aprito! Allora, le perline ragazzi sono multicolor! Sono di tantissimi colori! E ho paura di farle scopiare di volenturile! Poi c'è un vassoietto e due colori di soft team Mellito Slime! A me c'è blu e yellow! A me c'è blu e yellow! Mischiamo! No? C'è raga! Guardate quanto si prende! E' bellice! Giulia, questo odore è un tantissimo! Ognuno ha propri odori! Come un po' tutti gli slime! Allora, quelle là degli stessi colori hanno odore! Questo è un odore molto molto presto e buono! Però non so come stirarvelo! Vabbè, questo c'è! Questo c'è! Questo c'è! C'è! Caprimone! Questo c'è la garancia! No raga! C'è dai! Raga, è troppo bello! Io adesso voglio un esperimento così! Allora, il primo è questo! A me il primo è questo qui, yellow e blu! E il secondo è... Io lo mischio perché non ci riesco! E' molto conveniente ragazzi! Perché gli slime ho più perline e valigetta! Molto bello! Cioè, quindi costa pure 3,50 euro! Dai! Siamo tutti quanti qui! Bene! Però ragazzi, una bellezza di queste cose, di questo slime, è mettergli le perline! E quindi ora io gli vado a fare un birigori, come si chiama questa roba! No, devi mettere un schiacchino! Una specie di miringa! E io lo voglio mettere qui! Sto schiacciando! Che bella cosa, raga, però... Preferite? Non mettete voi, se preferite non mettere le perline, non gliele mettete! Raga! Se volete, mettetele! Se volete, io vi consiglio un'altra cosa! Non fate come abbiamo fatto noi, che abbiamo ancora fatto vedere tutte le perline! Mettetelo qui dentro! Esatto! Non mettetelo nel piattino! Perché... No, fate cadere tutte le perle! Yes! Guardate, ma c'è diventato bello! Che non ci sono! Qua non va a vedere, non sono caduto tutte le perle! Cioè, è una vita! Raga, è troppo bello questo slime! Questi slime, ragazzi, hanno anche dei nomi, però io ne ricordo! E aprono questo qua, red e blu, eh! Perché ti dico, blu, eh! Oh, ma c'è di nenni! Ehi! Il giallo è unito! Ah, no! Palline... Le palline sono tutte in molti color, quindi non c'è da... A me ci sono così! Allora, a me c'è blu e red! A me orange e yellow! Boh! Ma queste fucce hanno un colore strano! Che ne va a portarla! Allora, ragazzi, l'arancione, come vi ho detto, ha un mega olore... Ma questo che d'oreace è... Arancio! Sì, c'è una caramella, mamma mia! Sì, c'è una caramella che è un musco, ma non... E questo di limone, eh! Giulia, il limone di questi slime, sai di... C'è! Madonna! Allora, non... Non saprei, cioè, veramente non saprei cosa dire! De svalu dita! Uniamo questo... Con questo... Uè, uè! Ok... Facciamoci una bella... Un muscilla! Però se puoi, vai a vedere, guarda! Ho visto delle... Cambianto! Che farai, Kirigori, che bello! Un bel Kirigori! Ma non so che si chiama Kirigori! Come non, dai! Facciamo una lunga! Io le metto! Che a me... Ma c'è, io ce la dico... Io non voglio toccare questi... Così... Qui ora invece non glielo metto le perline, perché me le colterlo! No, anch'io, perché non lo devo colterre! Questa è una squisciita! Qui è uscito il nero e l'arancione, per esempio, che l'arancione sarà di buon arancolo! La pella è finita, la polpella è finita! Non me lo voglio! Sono curiosissima di vedere l'odore... Di sentire l'odore del nero! Di perizia! Stai senti... No! Raga, prendete questo slime! Ma sai se vi piace la ligirezza! Sono di quelle caramelle che, duriamo, noi non ci sono più! Cioè, dai, dai! C'è, no! Raga, ti odori, ti odori! C'è, no! Odio! Adoro! Quello devo dire! Adoro! Non ci riesco... Non riesco a capire che io adoriamo questo tanto, che sono un'azione... Odoriamo questo, non mi piace tanto questo slime! Qua senti? No, non mi piace! Sì, è un po' di favola... No, perché a me gli adoro un po' troppo... Non mi vado fiera! Eh! Cioè, non vado... Aiuto! Schiaccia, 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 schiaccia! Schiaccia! Ma che stai facendo? Se è bello! Pi, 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 pi... Non so come fare il flauto! Perché non so cantare! Cioè, non so suonare! Raga, è bellissimo! Si può fare anche un bracciale, ovviamente! No, dai! Non è il caso! Però, vabbè, è troppo figo! Cioè, se un giorno YouTube inventerà la tecnologia che poi quando uno sta facendo uno slime ha bisogno alla telecamera e si può sentire perché raga... Io lo lascio così! Cioè, sentite! Cioè! Qua! Cioè! No, io lo lascio così perché non... No, io lo lascio così! No, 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 cioè, no, no, io... E infine ci sono i due più belli! Io amo questo e Giulia amo quello! Giulia, non lo vedi! Sto prendendo... Questo ma poi gli mischia le pedigline perché mi piacciono tutti! Sto prendendo questo! Queste si chiamano Magic Balls! Oh! Cioè, guardate come sono uscite perfette! Guardate come uscite perfette! Quale partite non sarà io ci sarò sempre e lo sai! Non avere più... Allora! Non è semplice spiegarti che la paura di ferirti è messa a terra delle mie armi e tu non puoi vedermi stanco di raccontare al mondo quanto ci ho tenuto e quanto ti amo! Vorrei... E ciò come va? Non bloccarmi anche qua, sai, non ho niente da dimostrare che non dimostro manco l'età! Scusa, ma la miglior difesa per me l'attacco di panico! Un po' Duda-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra Non fatti i piedi l'altranti Ma ti fa bene, sto bene Tra di me c'è c'è Per cadere Per il paio ci viene Solo insieme E questo mondo fa schifo Infatti ti voglio un mondo di bene E quando cadono in piedi Ma rimango in piedi Un telescopio a casa che mi guardo sempre le sere Ma non c'è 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 E fa male, sì E' bellissimo, raga Poi questo abbinamento di... No, questo è morbidissimo Senti Voglio toccare Voglio toccare No Il mio è morbidissimo Lo so Oh, eh E questo? No, questo è un po' E questo Raga, è bellissimo l'abbinamento di... Non vi chiediamo, però non vi chiediamo, comprate questo Bellissimo Giuri, dammi Raga, ora è diventato tricolor Fucsia Azzurro E anche viola Perché si è meschiato Bellissimo Ma non mi chiedi Giuri Un po' che è dure questa Guardate, rara Che rumore che fa È bellissimo Giuri Ah, vedi Quando li mischiate Cioè sono la meraviglia Sì, i odori sono bellissimi Sì, la meraviglia Il colore dell'odore Allora, raga Ora non abbiamo più neanche da dire Ora ci provo Ci provo per voi Vorrei farle cadere Aspetta, voglio per una cosa Ma non ti fa male Sì, ma non ci devi pensare Nella mia testa c'è la tempesta Non è temporale Questo temporale Sbaglio a chiamare Sbaglio a chiamare Niente da fare Lasciami stare Tutto normale Abbracciati da solo Che ora mi devo andare Guardate, raga Ce l'ho ripulito Ripulito Guardate Ciao Cioè non ci riesco Guardate Che bello Come crunchy, raga Sentite Andrò a vedere gli altri slime Che mi schiato 3 2 1 2 Quindi ragazzi Questo era il video Spero vi sia piaciuto A noi è piaciuto tantissimo Iscrivetevi a Instagram Marghe Giulia Kawaii 3 Novasso Official Su Facebook Marghe Giulia Kawaii Real Sul secondo canale Maggi TV Su musical Piaccia la Marghe Giulia Real E se volete Le maglie Le cover Le tasse I cuscini E tantissime altre cose I tantissimi colori E andate su Bum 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 Punta Marghe Giulia Lavare in punta vita Vai E ricordatevi che Io Marghe Io Giulia Insieme a voi Formiamo La Magic Family Amore puro E se il video vi è piaciuto Lasciate like Commentate Iscrivetevi al canale Se non vi è piaciuto Shhh E se non vi è piaciuto